4, 3, 2, 1, vai, taglia per destra 3 meno, sinistra 4 meno taglia, 4 meno taglia, per destra 4 taglia, 30, taglia per sinistra 3 più, per destra 4, per taglia tutto, sinistra 4 sporca, per destra 4 più, subito sinistra 2 taglia a scivola, 2 taglia a scivola, 20, destra 4 e poi 50, spiega sinistra 30, stacca destra 2, 2, stacca, 20, sinistra 2, al muro destra 2, muro destra 2, 100, all'albero taglia tutto per sinistra 2 più, ripeto albero taglia tutto per sinistra 2 più, per sinistra 2, per destra 2, destra 2, 50, attenzione stacca, destra 2 su provinciale, 20, sinistra 2, 20, destra 5, 100, destra 5, subito sinistra 2, ripeto destra 5, subito destra 2, entra forte, destra 2, bravo, 50, taglia tutto per sinistra 4, 30, sfera sinistra, per destra 5, attenzione stacca per destra 2 taglia, stacca per destra 2 taglia, 2, bravo, sinistra 2, 30, destra 2 meno, per sinistra 2, ripeto destra 2 meno, per sinistra 2, 50, dopo dosso, attenzione sinistra 3 lunga, taglia alla fine, ripeto dopo dosso, sinistra 3 lunga, taglia alla fine, 20, taglia destra 3, taglia destra 3, subito stacca per sinistra 2, subito stacca per sinistra 2, non tagliare, 30, destra 6, per sinistra 6, 2, 6, 30, attenzione stacca per destra 2 più, la vedi, stacca per destra 2 più, 50, avvero taglia a sinistra 4 e taglia a destra 4, sfera sinistra 4 più, dopo sfera sinistra 4 più, 30, destra 6 nascosta e dai 100, 6 nascosta e dai 100, sinistra 4 diventa 3 taglia, occhio, 4 diventa 3 taglia, ricorda 3 taglia, sinistra 4 subito, attenzione destra 2 non tagliare, 4 2 non tagliare dopo, 30, attenzione stacca a destra 2, meglio di 3, 100, taglia destra 2 per sinistra 2, taglia destra 2 per sinistra 2, per destra 3 e taglia sinistra 3, 20, sinistra destra 6, 70, giù, a rosso stacca per taglia destra 2, rosso stacca taglia destra 2, sinistra 2 taglia per destra 2 taglia, 50, sporco qua eh, alle colonne sinistra 2, ricorda, colonne sinistra 2, 50, sinistra 4, subito destra 2 più gira, attenzione, sinistra 4, subito destra 2 più gira, attenzione, 50, destra 6, 70, è una 6 eh, 70, attenzione stacca per sinistra 1, gira, stacca sinistra 1, gira, sinistra 4 o meno, 20, destra 5 e meno secca, ripeto destra 5 e meno secca, 50, taglia sinistra 4 più, 30, attenzione stacca per destra 2, stacca per destra 2, 30, destra 2 per sinistra 2, ripeto destra 2, per sinistra 2, sinistra destra 5 e vai 100, sotto i 5, vai, bravo, al muro destra 2, muro destra 2, 20, sinistra destra 4 veloce, 30, bravo, attenzione stacca sinistra 2, taglia, 50, sinistra 5, subito destra 2, attenzione, ripeto sinistra 5, subito destra 2, attenzione, vai 100, destra 4, meno stretto filati, ripeto destra 4, meno stretto filati, per sinistra 5 filati, a 5 filati, vai, vai, 50 su fine, fino al rosso, buono.